A te, tempo del mio signore padrone, povero, re dei boschi, dell'impalpabile, che è vero più del cielo che non si tocca. Sempre vi succede, lontano da questi giorni senza fantasia, senza poesia, dali che svolazzano, se non per da spazio fastidiose zanzare. In questa tenebre abbia fatte stanotte, sarò grillo per le vostre tempie e sarò solletico per le vostre menti. Come vi porto nella polis, luogo di giustizia e armonia fra tutte le nature del mondo. Il suo signore, Teseo, sposa l'indomita regina delle Amazzoni, Ippolita, ed ha per invitati al suo regale sposalizio ogni creatura della madre terra e della società degli uomini. Tu! Per questo eccomi presente, quasi, per non essere da meno nei vostri riguardi, spettatori e non. Mi presento, in rima, permesso? Quando al fine ve lo dimo quel via, allora giorno, qui sospeso per raccontarvi questo viaggio, da me arricchito di quel pepe, con il quale mio padre Guglielmo ama giocare, sapiente lo aggiunge sempre dopo, ed io son per voi lo speziale. Puc! È il nome mio, e mi si addice, mirate in ogni dove. Oh, c'è persino chi vuol toccare, non siate timidi. Sono di Oberon il servo, e di ogni suo desio il malandrino paggio. Talvolta, mentre la più saputa delle comari snocciola il più malinconico dei suoi racconti, prendo la forma di uno sgabello, così che quando ella si siede, le sfuggo di sotto ed ella sprofonda gridando aiuto. La tosse la soffoca e tutta la compagnia si tiene le risa alla pancia, ma... Speriamo tutti che in questa ora il mio buon signore non si presenti, poiché nei dintorni si trova la voluttuosa regina delle fate, la sua sposa, Titania di nome, e infatti ora è lotta per gelosia congenita. Ci troviamo qui per le nozze imminenti di umani, a noi magici ambasciatori molto vicini. Sappiate che il mio signore è in collera per una storia da poco. Shh, mi chiama a sé. La viola del pensiero devi trovarmi. Il suo succo, stillato sulle palpebre d'un dormiente, lo renderà uomo o donna pazzamente innamorato della prima creatura viva che aprendo gli occhi vedrà. Fu in quel momento che l'occasione mi si presenta senza pudore o rammarico. Ah, ecco il sentimento che a fine mai proverò. Seppure ogni mio respiro è nutrito nel mostrare rimpianto per gli atti che mi trovo a compiere, mento, mi inorgoglisco ogni passo e sospiro, mi vento di ogni sorriso e scaffo, ma di gloria di ogni dispetto e smacco. Entrano in scena Demetrio e la poco amata Elena. E ma cosa faccio? Vado avanti quando premono sui vostri volti i dubbi di chi non ha gli elementi di questa truppa ancora nella mia sciapa. Partiamo dalla presentazione dei mortali che mancano. E là! Demetrio ha promessa in sposa la bella Ermia, figlia impertinente che alla legge del padre si sottrae e la segue quella del cuore che, sciagurata, la tende a Lisandro. L'ippudico innamorato che prende la sfida alle promesse e così la seduce. Anche se chi conosce la giovane donzella giurerebbe che ella non aspetta preghiera alcuna per muoversi a dispetto,
Ma questa non è storia di triangoli, piuttosto in un trapezio d'amore ci troviamo con una stella che insegue. Il suo nome è Elena d'Atene. E nessuno muove per lei alla guerra. L'infelice ama Demetrio che, devo proprio dirlo, non la ricambia e si lascia inseguire come se la fanciulla fosse un cane. Egli la disdegnerebbe, picchierebbe, la trascura, questo è noto, e la smarrisce nei boschi alla fine di questa scena, lasciandola preda vergine di dispetti magici. Ai miei! Teseo chiamato a rendere giustizia per la promessa attesa da una notte a Ernia, per riflettere sull'azione da intraprendere. Morte o clausura? Io? Non avrei dubbi. La gogna per me. Prendete bene qui il cazzo che si spezzi netto e senza possibile errore. Che se io non possa per la vita avere, non voglio desiderare. Sono persino immortale. Sempre che nessuno estingua le foreste o perda la magia del sogno. L'altra via è la fuga. Ma nella notte gli amanti si disperdono nella foschia delle ore nostre e qui nel bosco appunto si trovano alla mercé dei miei insospettabili errori. L'ordine era trovare il fiore? Fatto! L'idea è: cerca nella macchia una giovane ateniese che a mia discolpa non sapeva s'appellasse Elena. Ordine, ungi gli occhi di chi la rifiuta perché al risveglio non possa più contestarne il desiderio ardente d'amore. Lo riconoscerai dagli abiti ateniesi con i quali si porta sicuro nel mio regno. La sicurezza di questa affermazione è ovvio che fu disattesa. Insomma, questi ordini non hanno cardini, punti o tratti distintivi. L'errore e il brigante sorteggio della mia natura briccona porta alla storia che altrimenti non avrebbe ragion d'essere. Noia nelle trame scontate di una commedia mielosa, senza sorprese. Oh no! E qui invece, grazie al valoroso, c'è uno schioppettino di verità stillate dalle ridicole e mortali labbra che hanno solita la falsa ipocrisia di saloti comodi, usati impropriamente per tenere tese schiene che amano le curve e petti che non hanno aria per tenere il fiato. Elena, l'indesiderata, rivela che quella di Demetrio è un'azione che fa scandalo al proprio sesso. Femminile, giusto per ripassare. Noi donne, a dir suo mortale, non possiamo combattere per amore, siamo nate per essere desiderate, non per desiderare. Amen. Ci si sbottona davanti le disperate ore dell'abbandono. Ma quello che non compio per mia mano è ad opera in questa commedia da attribuire e dalle sue magiche allocuzioni. Sugli occhi dell'amata regina Titania versa la pozione. E verso. Quel che aprendo gli occhi vedi sia l'amore in cui tu credi. Ecco qui che giunge Bottom, l'attore ciabattino e la sua allegra combriccola di sudditi devoti. Questa è l'altra storia. È la... un gruppo di poveri mestieranti che vuole partecipare al festival indetto dal proprio regnante Teseo per deliziare i suoi ospiti. La rassegna darà il premio di rendere compagnia della sua regale signora a chi sarà un motore di commozione e risa con la propria messa in scena. Una tragedia per i maestri del regno con protagonista Mr. Bottom, personaggio assai interessante per la nostra storia. Le prove? Sul limitare della piana col bosco. Ed io? Buio! Pongo orecchie d'asino sopra il capo del mancandestrione e lo spingo verso Titania già sotto l'incantesimo. Lui crede di cantare per farsi coraggio nelle tenebre e sodono stonate rime di dubbio valore.
luce, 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 su questo inevitabile richiamo d'amore che sveglia la mia signora e la inebria con vero potere d'attrazione, in asino trasformato viene da lei in trionfo condotto alle cure delle fate. Divertente, se non fosse che il mio signore di tutto è vigile osservatore e coglie sul fatto il mio impercettibile disastro e ordina che il rimedio per mia mano sia posto in atto. Eppure è divertente vedere vagare questi due busti belli che impettiti come galli si giocano d'ormoni l'Elena ora contesa. E che lezione per la mortale bellezza dell'ormai distrattata Ermia. Trovarsi nel fango, senza aiuto o desiderio d'amore. Ora chi piange? Ora chi sogna? Peccato per noi, ma devo mettere a posto. Ecco in atto la soluzione. Vigliacco Lisandro, scovami se puoi. Vieni a prendermi. Povero Lignano Demetrio, seguimi se ce la fai. Lì conduco vicino al piccolo lago dove lo specchio dei loro cuori li respinge senza riconoscerli. Così le fanciulle al loro fianco, l'una del giusto e l'altra del desiderato, si addormentano senza fiato. Al risveglio tutti come nuovi. Tutti con la lezione che la vita, se è un gioco, leggera il giorno scopre e il giorno saluta. Ora, al cospetto del giusto Teseo e della sublime Ippolita, le due nuove coppie sono pronte alle promesse senza lesione di legge e al brindisi disposte al tavolo di nozze. Tre matrimoni, Botto? Al risveglio torna chiara la visione della sua regina per una notte e torna nella certezza di una fantastica avventura con la nuova energia per interpretare la commedia. Per vincere il lagone di questa rassegna senza rivali, Oberon brinda alle nozze con la sua ritrovata imperatrice. Ed alla fine che ho fatto? Sul palco della vita, il gioco e l'azione con cui si può colorare il sogno, così come il giorno. Ma non sarò assente al gioco e mi concedo nel ripetere la formula che questa commedia chiude. Risuonino le parole del mio autore, che per mia bocca dono ancora a voi, prima di bere la pozione del magico ristoro. Se le nostre parvenze offesi vanno, immaginate poco sarà il danno che quanto vi comparve qui davanti fu inganno e che sognaste tutti quanti. E il pigro ingenuo spunto perdonatoci e noi sapremo fare del nostro meglio per riparare. È parola di Puck, di cuore onesto. Se a noi felici capiti anche questo, di sfuggire alla lingua del serpente, rimedieremo, dico, immantinente. Finito è lo spettacolo e l'incanto. Ora, signori, addio, ma siate umani, salutate col battere delle mani questa nostra fatica e il dio del canto. Alla vostra!